Questa dolcissima cucciola si chiama Fosca. Fa parte di una cucciolata di sette. Sette cuccioli sopravvissuti dalla gravidanza di una pastore tedesco anziana e malata arrivata qui in canile, rimasta incinta senza che noi ce ne rendessimo conto. Fosca e i fratellini se la son vista veramente brutta all'inizio, perché la mamma è venuta a mancare molto molto presto. Le loro difese immunitarie erano veramente basse, sia per come stava la mamma, sia perché a un certo momento è venuto meno il latte, e quindi niente, si ammalavano uno dietro l'altro. Inizialmente erano in nove, due cuccioli sono morti immediatamente, subito dopo il parto, in genere succede ai cuccioli appena nati. I sette sopravvissuti ce l'hanno fatta fino alla fine, perché noi abbiamo lottato affinché vivessero. Anche se si ammalavano, avevano bisogno di cure assidue, di essere assistiti anche di notte, noi lo abbiamo fatto e i risultati si vedono. Infatti, guardate Fosca che meraviglia di cucciola sana, cicciottella. E così i suoi fratellini. Lei ha due sorelline femminucce e quattro fratellini maschietti. Guardate come stanno bene, sono obesi questi cuccioli, perché hanno tanta pappa a disposizione. Sono arrivati a 3 mesi, hanno fatto soltanto un vaccino loro, un unico vaccino, tra 3 settimane faranno un altro e comunque già adesso sarebbero pronti per partire. Ma parliamo di Fosca, guardate quanto è bella. La mamma era un pastore tedesco, il papà è un meticcio con il pelo duro, tipo spinone, così però a pelo corto, bianco e marrone. Lei ha preso sicuramente i colori della mamma, però ce l'ha un pochino la faccina da spinoncina appena appena. È stupenda e molto tranquilla. Abbiamo fatto le foto a due sorelline prima e si sono agitate molto più di lei. Lei invece è un tesoro calmo, guardate, non c'è bisogno nemmeno di trattenerla più di tanto, sta buona. Cosa combinano i fratellini? Guardate, litigano e lei si incuriosisce. La troviamo una famiglia per questa cucciola? Non possiamo lasciarla in canile, è troppo dolce, troppo bella. Diventa di taglia medio-grande come la mamma e il papà. Ciao Fosca, piccina piccina. Buona fortuna, ti adotteranno perché sei stupenda. Ciao.